Buongiorno da Leandro Maggi, che oggi in diretta. Giorgio Bellemo, presidente Ascot Chioggia Delta del Po. Lei ha parlato di un Veneto orientale nel settore balneare che sta fagocitando energie e naturalmente contributi per quanto riguarda il Veneto occidentale, appunto Chioggia, Rosolina, Delta del Po. Come mai? Ma non credo, sai cosa? Io penso che effettivamente ci siano delle diversità tra la parte, diciamo, orientale e la parte occidentale. Questo è un dato che poi anche il professor Feltrini mi sembra aver detto in maniera molto chiara. Noi da qualche anno cerchiamo di avere un rapporto, ce l'abbiamo fortunatamente con Rosolina e con il resto del Delta del Po. Sta a noi però capire la differenza che c'è effettivamente tra questa Venezia occidentale e Venezia orientale e vendere in maniera propositiva le nostre specificità. Ad oggi non lo facciamo, secondo me siamo fagocitati. Perché se c'è questa visione di Jesolo, Caolo, Cavallino, no? Noi siamo un po' succubi di questa cosa e non va bene. E qui ci deve essere un sussulto di dignità territoriale, che non è un anteporsi o ad essere contro, ma vendere quelle specificità. Cioè il Delta del Po è meraviglioso, che insieme con Chioggia fanno un unicum che non è replicabile in nessun'altra parte. Deve essere noi e dobbiamo crederci. Quindi il mio attacco è questo, io vedo una soccombenza al Veneto orientale, a come questo non piace. Punto. Ma il limite non è parlare ancora di Veneto orientale e occidentale. Il sindaco stesso di Rosolina diceva che dobbiamo fare un corpo unico e una rete unica. Allora, che tu faccia una rete unica va benissimo, un prodotto turismo, un prodotto che devi vendere a livello nazionale e di conseguenza declinarlo a livello regionale. Però è chiaro che tu devi vendere le tue specificità che sono diverse. Tu hai due treni che possono andare sui stessi binari, ma hanno delle velocità diverse, poi arriveranno ad avere la stessa velocità. Ad oggi noi manchiamo di questa velocità, quindi non è essere ripeto in contrapposizione. Vanno bene alcune dinamiche fatte assieme, ci mancherebbe, è come il concetto di condominio. Alcune spese vanno fatte condominialmente, altre cose sono invece specifiche privati. Noi dobbiamo trovare la nostra specificità. Per me oggi questo manca e non è una contrapposizione, è vendere in maniera intelligente la diversità.